cos'è successo all'Ency Monster? Guardate, queste potrebbero essere le sue ossa. Oggi siamo venuti qui perché ci avete detto che potrebbe essere morto l'Ency Monster. E quindi siamo venuti a controllare. Qualcosa di più grande dell'Ency Monster potrebbe averlo mangiato. E oggi siamo in questa spiaggia per cercarlo. L'Ency Monster è un mostro marino che vive sott'acqua. E si vedeva solo una piccola mano uscire fuori dall'acqua. La usava per catturare le sue prede e sotto era gigantesco. Questo significa che chi l'ha mangiato deve essere ancora più grande e molto più cattivo dell'Ency Monster. Adesso utilizzeremo questo drone in questa postazione per vedere com'è la situazione. Guarda Robby, le ossa stanno scomparendo sotto la sabbia. Hai ragione Dani, questo significa che potrebbero esserci dei vermi di sabbia che stanno mangiando la carcassa. Aspetta Robby, mi è venuta un'idea. Devo fare un esperimento per vedere se ci sono dei vermi. Per vedere se ci sono vermi di sabbia dovremo mettere un po' di acqua qui sopra per attirarli. E ora aspettiamo. Guardate amici, si sta muovendo qualcosa nella sabbia. Lasciate like per vedere che cosa si nasconde sotto la sabbia. Dani, era tutto quanto un mio scherzo, ero io con la mano. Ma ti pare che ci sono davvero i vermi di sabbia qui in questa spiaggia? Beh sì Robby, pensavo che esistessero per davvero. Aspetta un secondo. Robby, allontaniamoci dalla spiaggia, non è sicuro. Ragazzi, sulla spiaggia c'è un verme di sabbia e ovviamente noi non possiamo stare lì. Quindi adesso riandremo alla nostra postazione per utilizzare il drone e più tardi entreremo anche in una base segreta sottomarina da cui potremo vedere tutto quello che si trova sotto il mare. Però prima cerchiamo altri indizi sul mostro marino che ha mangiato l'Ency Monster. Dani, ho già fatto volare il drone e ora cerchiamo in giro. Guarda, dall'alto si vede tutto quanto il mare e la scogliera, Dani. Sì Robby, ma al momento non abbiamo né indizi né mostri marini in vista. Ovviamente stiamo cercando degli indizi ragazzi, perché dobbiamo capire cosa è successo all'Ency Monster, se c'è un pericolo ancora più grande dell'Ency Monster. Sì Robby, dobbiamo scoprire tutta la verità. Ma guarda, nell'acqua non si muove nulla. Al momento non abbiamo davvero nessun indizio e anche in acqua non si vede nessun mostro marino gigante. Proverò ad avvicinarmi a questi scogli, Dani. Vai Robby, avvicinati di più, da qui non riusciamo a vedere niente. Però sembra esserci qualcosa. Forse, Dani, è una rete, certo, è una rete. Sì, ma guarda, sembra contenere qualcosa. Dani, secondo me dovremmo andare a vedere questa rete più da vicino, perché con il drone non si capisce molto bene cosa contiene. Sì amici, iscrivetevi al canale se volete scoprire che cosa contiene questa rete. Venite con noi. Adesso Dani, vieni con me. Siamo arrivati sul luogo della rete, guardate. Sì Robby, qui ci sono 2 reti. E guarda, qui dentro c'è qualcosa. Forse ho capito cosa è successo ragazzi. I pescatori, vedendo un mostro marino così grande, hanno provato a catturarlo, ma ovviamente con queste piccole reti non sono riusciti a fare niente. E guardate, questa dovrebbe essere la mascella di un cucciolo di mostro marino, che è stato mangiato anche lui. Assurdo, è pieno di denti, eppure è stato mangiato come se fosse del sushi. Ricordatevi amici che se vedete un mostro marino, le reti non serviranno a niente. A quanto pare qui non c'è più niente da vedere. Cerchiamo altri indizi con il drone. Ottima idea Robby. Quindi Dani, adesso proverò a muovere il drone per vedere se attorno ci sono delle altre cose o degli altri indizi. Tenete gli occhi molto aperti ragazzi. Sì Robby, guarda attentamente. Lì sembra esserci un kraken. Sì, sembra essere un piccolo mostro marino e non ci posso credere. Guarda, vicino a quel kraken c'è un altro animale molto particolare. Questa cosa è molto sospetta perché siamo molto vicini al mare. Sì, ma sono così piccoli che potrebbero essere dei cuccioli di mostri marini. C'è un solo modo per saperlo. Dobbiamo ovviamente andare a vedere. Andiamo. Le onde del mare arrivano fortissime su questi scogli. E infatti guardate, qui abbiamo un piccolo di mostro marino e un piccolo di mosasauro. Sì Robby, ma fai attenzione, quel mostro si stava muovendo.
quando prima! Hai ragione, Dani! Probabilmente sono arrivati qui perché scappavano dal mostro gigante! Ma guarda, Robby, lì ce n'è un altro! E quello è il Kraken! In realtà è un cucciolo di Kraken! I cuccioli sono scappati! Chissà se i loro genitori, il Kraken e il mososauro gigante, sono ancora vivi! Non sappiamo chi è stato a far fuori l'Enzy Monster! Qui sembra tutto roccioso! Ovviamente adesso vado dove c'è un po' di sabbia, dove prima c'erano anche le ossa dell'Enzy Monster. E guarda, qui è tutto quanto un po' rotto, ci sono delle staccionate e cose di questo tipo, tutto quanto distrutto. Sì, Robby, forse è stato distrutto da qualche altro mostro di cui non siamo a conoscenza. Addirittura qui c'è una struttura rocciosa, fatta in roccia pura, ragazzi, e anche questa è distrutta, guardate. Magari qui sotto si nasconde qualche mostro sottomarino. Non lo so, Dani, adesso non c'è l'alta marea, ma quando c'è l'alta marea può essere che il mostro che ha ucciso l'Enzy Monster abbia distrutto anche quella struttura in roccia. Ma adesso, Robby, vai avanti, magari troviamo dell'altro. Guarda, qui sembrano esserci altre rocce. È vero, ci sono altri scogli che servono a proteggere la spiaggia. Ma un momento, quella cosa non dovrebbe essere lì. Lo vedi anche tu, è una specie di scatola. Sì, Robby, forse contiene qualcosa al suo interno. Dani, è molto pericoloso avvicinarmi con il drone perché c'è tanto vento e anche il mare che schizza. Quindi direi che dobbiamo andare a vedere di persona di cosa si tratta. Hai ragione. Siamo molto vicini. Guarda, Dani, è proprio come pensavo. Questa qui è una vera cassetta di munizioni. Sì, Robby, forse i pescatori hanno capito che non bastavano più solo le reti e hanno provato a sparare al mostro marino. Questa la porteremo con noi e vedremo cosa contiene all'interno. Non sembra esserci ancora nessun proiettile qui dentro, quindi chissà cosa troveremo. Beh, Robby, lo scopriremo. Iscrivetevi al canale di Dani e Robby se volete sapere cosa contiene questa cassetta misteriosa. Ragazzi, siamo dall'altra parte della spiaggia. Vediamo se qui troviamo qualche traccia di quel mostro marino gigante. Ovviamente ogni tanto continuo a vedere verso il mare con il drone. Guarda, Robby, c'è del verde. Forse potrebbe essere del muschio. Un momento, Dani, ma mi è sembrato di vedere qualcosa prima. Eccole, le vedi? In alto a destra ci sono delle ossa. Sì, Robby, sembrano delle ossa umane. Forse, oltre ad aver ucciso il Sea Monster, ha ucciso qualche pescatore. Dani, non ho idea, ma queste ossa sembrano fare una specie di percorso. Secondo me dovremmo andare lì e seguire questo percorso di ossa. Magari potremmo arrivare fino al nascondiglio del mostro che ha mangiato l'Enzy Monster. Sì, Robby, ottima idea. Io voglio scoprire la verità. E se anche voi la volete scoprire, lasciate tantissimi like. Eccoci, da qui inizia il percorso delle ossa, Robby. Proviamo a seguire tutte queste ossa e vediamo dove ci portano. Però potrebbe essere molto pericoloso. Infatti, Robby, fai attenzione. Vediamo dove ci portano. Dani, queste ossa non sono di nessun animale. Queste sono ossa di un braccio. Significa che sono ossa di umani. Guarda, Robby, qui c'è una gabbia toracica e una colonna vertebrale di qualcuno. Mamma mia, ragazzi, voi non potete sentirla, ma qui c'è anche una puzza tremenda, ve lo assicuro. E guardate, qui c'è anche una mano. Amici, non so come andrà a finire questo video. Dani, vieni qui. Guarda, abbiamo trovato la fine di tutte queste ossa. C'è un teschio qui. Oh sì, Robby, chissà se lui era un pescatore. Questo non possiamo saperlo, ma sappiamo che quel mostro è davvero cattivissimo ed inarrestabile. Sì, Robby, e noi lo troveremo. Direi che è arrivato il momento di farvi vedere la nostra base sottomarina, ragazzi. Però per poterla sfruttare al meglio, prima utilizzeremo il nostro drone subacqueo e lo metteremo proprio in mare. Adesso metterò questo drone sottomarino in acqua, così potremo controllare tutto il mare. Bene, amici, ora venite con noi nella nostra base sottomarina. Amici, ci siamo allontanati dalla spiaggia perché lungo questo sentiero dovrebbe esserci l'ingresso segreto della nostra base sottomarina. Ecco, Dani, lo vedo, dovrebbe essere proprio quello l'ingresso. Guardate, ci siamo. Questo ingresso porta ad una base sottomarina da cui potremo controllare direttamente sotto il livello del mare.
Come vedete, i passaggi di questa base sottomarina sono veramente molto stretti e dobbiamo rannicchiarci per poterci entrare, ma ne varrà la pena perché avremo la vista su tutto quanto il mare. Ci siamo quasi, venite! Guardate, questo è tutto il nostro passaggio segreto e qui ci sono anche delle perdite di acqua perché proprio sopra di noi si trova l'oceano. Esatto, ormai siamo sotto il livello del mare e qui inizia a ingrandirsi la stanza perché tra un po' arriveremo alla vera e propria base sottomarina e quella è ultra tecnologica. Andiamo Robby, seguimi. Soprattutto iscrivetevi al canale perché stiamo per mostrarvi qualcosa che non avete mai visto. Guardate, qui su questo muro ci sono un sacco di messaggi in codice. Questo perché è una base segreta. E infatti solo chi conosce il vero codice può arrivare fino alla base sottomarina, ma noi per fortuna lo conosciamo e potremo arrivare fino alla stanza di controllo. Dovrebbe essere da quella parte, Dani. Ok, ti seguo. Ecco qui amici, siamo nella nostra base sottomarina. Qui in questa base abbiamo tutta la strumentazione che ci serve per vedere se attorno a noi ci sono dei mostri marini. E c'è anche un'altra sorpresa. Cosa Robby? Ho portato qui sotto anche questa, la scatola di munizioni che ancora non abbiamo aperto, così vedremo cosa contiene. Aspetta Robby, prima di aprirla andiamo nell'altra stanza. Sì Dani, mostriamo a tutti l'altra stanza della nostra base sottomarina. Guardate amici, questa è l'altra stanza della nostra base sottomarina. E dietro di noi si vede il mare. Quindi da lì potremo osservare se passano dei mostri marini. E fate molta attenzione, anzi, se vedete qualcosa scrivetecelo qui sotto nei commenti. Ma adesso Robby, torniamo nell'altra stanza. Eccoci di nuovo qui. E adesso amici possiamo finalmente scoprire cosa contiene questa scatola misteriosa. E voi amici, iscrivetevi al canale di Dani e Robby. Robby, wow, guardate, all'interno ci sono un sacco di pacchetti misteriosi dei mostri marini. Qui Dani forse si trova il mostro marino che ha mangiato l'Ensi Monster. Non vedo l'ora di aprirli tutti quanti. Beh Robby, io inizierò con questo. Chissà quale mi uscirà, sono troppo curiosa. Wow Robby, guarda, questo deve essere un serpente marino. Questo Dani non è un semplice serpente marino, questo è un titanoboa. Guardate, ha dei grossi denti. Forse è proprio lui che ha mangiato l'End Sea Monster. Io gli do un 7 su 10 di pericolosità. Questo lo lasciamo qui e io ora apro il prossimo pacchetto. Vediamo chi esce. Guarda Dani! Questo Robby è il Taranto Archon. E guardate, oltre a essere anche più forte di un megalodonte, ha qui dei chiari segni di battaglia. Questo significa che potrebbe essere stato lui a combattere con l'End Sea Monster, anche se non so se riuscirebbe a sconfiggerlo. Beh Robby, a questo do un 6 su 10 di pericolosità. Hai ragione, anch'io gli do un 6 su 10. Adesso apriamone un altro Robby. Oh, Questo sembra davvero grande. Infatti, guarda che cosa è uscito. Questo è un sarcosauro Robby. ti rendi conto? Questo qui è il coccodrillo più grande mai esistito. È il padre di tutti quanti i coccodrilli ed ha una pericolosità di 9 su 10. Sì Robby, anche per me. Secondo me è stato lui a combattere con l'End Sea Monster. Voi lo vedete così, nella realtà è più lungo di 20 metri. Ma passiamo al prossimo pacchetto, Dani, e ricordiamoci che uno di questi mostri potrebbe essere stato quello che ha ucciso l'End Sea Monster. Vero Robby? Cosa ti è uscito? Non ci posso credere! Questo qui è il Dunkleosauro! Questo è un mostro marino da 10 su 10! Non solo ha dei denti super cattivissimi, ma anche una corazza in testa e delle pinne super forti! Sì Robby, è un mix di più mostri marini! Guardate, il suo corpo ricorda quello di uno squalo, ma ha anche delle pinne come quelle dei pesci! Oh mamma mia Robby, questo è davvero pericoloso! È un 10 su 10! Guardate amici, chi di questi qui secondo voi potrebbe essere il colpevole della morte dell'End Sea Monster? Commentate qui sotto!
Ma adesso Dani andiamo a utilizzare il nostro drone subacqueo per vedere cosa si trova attorno alla nostra base sottomarina. Sì, muoviamoci Robby. Con questo telecomando comanderemo il sottomarino. Dani, a te questo compito. E da qui invece vedremo tutto quello che vede il sottomarino. Ok Robby, allora metto in azione. 3, 2, 1, via! Ok, ci stiamo immergendo Dani, ottimo lavoro. Oh, guarda Robby, ci sono un sacco di cose nella sabbia, sono conchiglie. Non lo so Dani, potrebbero anche essere resti di ossa umane. Ossa che si è mangiato Lancy Monster o il mostro che ha mangiato Lancy Monster. Hai ragione, ma aspetta, ora ruoto un po' il sottomarino. Vediamo se troviamo dell'altro. Ovviamente ragazzi, se voi vedete qualcosa che noi non vediamo, dovete scrivercelo qui sotto nei commenti. Ok Robby, lì vedo qualcosa, ma che cos'è? Forse è un granchio, provo ad avvicinarmi. Sì Dani, prova ad avvicinarti, potrebbe essere pericoloso. Vediamo un pochettino, magari è un altro mostro marino o qualcuno che potrebbe crescere più in là. Ma sembra morto, forse non è vivo o sta dormendo. Potrebbe essere una trappola Dani, quindi non sbattere il nostro drone sottomarino. Scusa Robby, è solo che è la prima volta che lo guido. Vai, afferralo. Magari potrebbe darci degli indizi su chi ha ucciso Lancy Monster. Guarda Robby, ho provato ad alzarlo, ma non l'ho preso. Devo riscendere giù e provare a riprenderlo. Forse è sfuggito Dani. Dove è finito ragazzi? Non lo vedo più. Hai ragione. Beh Robby, allora credo che sia il caso di cercare se troviamo dell'altro. No Dani, secondo me dovresti ricercarlo più a fondo, perché potrebbe essere un grosso indizio. Quelle sono stelle marine a quanto pare. Sì Robby, aspetta, provo ad avvicinarmi un po' di più. Vai Dani, credo in te. È davvero bellissimo poter esplorare tutto il mondo sottomarino con un drone. Sì Robby, è la prima volta ed è super interessante. Ecco Robby, deve essere il granchio di prima. Se si è spostato significa che in realtà è vivo e si stava solo fingendo morto, quindi potrebbe essere una trappola. Vado Robby, aspetta che mi posiziono meglio e... Se questo è soltanto un granchio ragazzi, magari si sta nascondendo perché c'è un mostro sottomarino nelle vicinanze e lui non vuole essere mangiato proprio come Lancy Monster. Guardate, si sta muovendo, però non sembra avere troppa paura, perché ha più paura del mostro marino. Sì Robby, ma comunque sta scappando. Forse sta andando in un rifugio sotterraneo dell'oceano. Dani, io direi di lasciar perdere questo granchio, anche perché è soltanto un comunissimo granchio. Cerchiamo degli altri indizi. Ecco Robby, abbiamo cambiato visuale e guarda, qui c'è anche un altro granchio. Sì, lo stiamo seguendo già da un po' ragazzi e vediamo se ci porta verso qualche altro indizio. Un secondo Dani, qui ci sono diversi granchi e lì in mezzo vedo qualcosa, lo vedete anche voi? Guarda Robby, mi sono avvicinata e quelli sono degli occhiali. Forse sono degli occhiali di un pescatore che è stato mangiato dal mostro marino. Non ci sono dubbi ragazzi, siamo vicinissimi al covo del mostro marino misterioso e quelli sono dei resti umani di umani mangiati da questo mostro marino. Andiamo via e cerchiamo altri indizi. Dani, forse ci siamo vicini al covo del mostro marino. Sì Robby, vedo un'ombra in lontananza, ma che cos'è? Sai cosa ti dico? Io direi di uscire da questa base e di utilizzare di nuovo il nostro drone aereo per vedere dall'alto. Ottima idea Robby, muoviamoci. Eccoci qui fuori dalla nostra base sottomarina. E ora lanceremo il nostro drone verso il nascondiglio del mostro marino. Guardate amici, lì in lontananza del mare si vede un mostro marino gigante. Quello è Hear Me Out. Deve essere stato lui a mangiare Lancy Monster. Oggi abbiamo deciso di creare l'acquario più incredibile del mondo. Sarà un acquario gigante, aperto a tutti. Ma c'è qualcosa di terrificante che dobbiamo dirvi. Conterrà i mostri marini, We Swam Too Far in the Ocean e anche il Sea End Monster. In questo lago si sono schiuse le uova di End Sea Monster e We Swam Too Far.
Il Sea End Monster è un mostro marino gigante. Di solito vive in mare e solo una gigantesca mano umanoide esce dall'acqua e afferra le sue prede. Wiswam Tufar è ancora più misterioso. Si dice sia ancora più grande del Sea End Monster e compaia quando le persone nuotano troppo lontano nell'oceano. Si dice che nessuno l'abbia mai visto dal vivo, ma nell'oceano si creano delle strane increspature nell'acqua. E sotto quelle increspature c'è una strana sagoma che dovrebbe essere Wiswam Tufar che caccia le proprie prede. Ancora non sappiamo chi sia stato a farci chiudere qui dentro, ma oggi utilizzeremo questo sottomarino telecomandato per scoprire cosa si nasconde qui. Ora lo metteremo in acqua e proveremo a farlo funzionare. Guardate, il sottomarino adesso è in acqua. E ora scopriremo se sono ancora qui. Regolo tutte le impostazioni Dani e ora vediamo se funziona. Sì, si muove! Adesso amici utilizzeremo il sottomarino per scoprire cosa c'è sotto quel lago. Non si vede niente, l'acqua è sporca. È davvero sporchissima quest'acqua. Ma aspetta, se mi avvicino, lì c'è qualcosa, Dani. Sì, è qualcosa di nero. Sembra una valigetta. Sì, è proprio una valigetta. Cosa ci fa in fondo al lago una valigetta, Dani? Non lo so, Robby, ma dobbiamo assolutamente recuperarla e scoprire che cosa si nasconde al suo interno. Potrebbe essere pericoloso, ma andiamo. L'ho quasi presa. Ragazzi, guardate. Ho recuperato proprio quella valigetta e adesso potremo riuscire ad aprirla. Non ci credo, guardate. Serve una sorta di combinazione per aprirla. E adesso dove la troviamo la combinazione per aprirla? Forse non serve la combinazione, Dani. In macchina dovrei avere qualcosa che fa al caso nostro. Aspettami qui. In macchina avevo proprio quello che ci serviva. Guardate, questa è della dinamite e la utilizzeremo per aprire quella cassa. Infatti ho detto a Dani di aspettarmi in un luogo più sicuro. Robby, guarda, qui penso che vada bene. Sì, Dani, questa è tutta quanta della roccia e sicuramente andrà bene per questa. Ma davvero vuoi utilizzare una dinamite? Dani, dobbiamo assolutamente scoprire cosa si trova in questa valigetta e questo potrebbe essere l'unico modo. Ma questa dinamite esploderà solo se raggiungeremo 10.000 like. Avete sentito, Robby? Lasciate tantissimi like. Sta funzionando, presto, allontaniamoci. Robby, ha funzionato, vieni. Controlliamo, ha fatto un botto incredibile. Sì, Robby, e guarda che cosa c'è dentro. Uno squalo. Io questo lo conosco, Dani. Questo qui è uno squalo speciale con tutti questi denti e se tocchi il dente sbagliato ti potrebbe tagliare la mano. È pericoloso, ma Robby, ti sfido. Io non ho paura di niente e quindi premerò questo dente. Ok, Robby, io premerò quest'altro. Se ora premo il dente sbagliato potrei perdere un dito. Premerò questo qui. Sono salvo. Oh mamma mia, chi perderà secondo voi tra me e Robby? Io provo un altro dente, questo qui. Sono salva. Robby, ora tocca a te. Mancano sempre meno denti. Ora non so quale dovrei premere. Andrò con questo qui, l'ultimo di questa fila. Ai ai ai. Robby, tutto ok? Per fortuna ho ancora il mio dito, ma ho rischiato grosso. Ma adesso vediamo cos'altro c'è nel lago. Guardate amici, siamo di nuovo sotto al lago. Sì, Robby, vai di lì, vai più avanti. Ma quello che cos'è? Sembra un buco. Sì, Robby, quello è un buco. Dobbiamo entrare al suo interno. Dani, quel buco potrebbe essere stato fatto proprio dal Sea End Monster oppure da Wiswam Tufar. Sì, ma dobbiamo vedere dove sono andati. Abbiamo trovato dove è finito il sottomarino. Ragazzi, è molto pericoloso. Devo scendere in questo fiume. Robby, fai molta attenzione, potrebbe essere pericoloso. Guardate, proprio qui c'è il sottomarino, in questo che prima era un fiume. Loro hanno bisogno di acqua per vivere, quindi può essere che abbiano bevuto tutta l'acqua che c'era in questo fiume. Questa qui è una rete da pesca e dentro c'è ancora un pesce. Non ci credo, probabilmente dei pescatori devono aver provato a fermare Wiswam Tufar e il Sea End Monster. E dici che ce l'hanno fatta, Robby? Ovviamente non possiamo saperlo, ma magari se proseguiamo su questo fiume riusciremo ad avere altri indizi. Robby,
facciamo molta attenzione perché il terreno è instabile. Sì, Dani, qui prima c'era tutto un fiume. Ma quello che cos'è? Ho visto qualcosa. Sì, Robby, guardate, sembra lo scheletro di un pesce. Ma certo, per poter sopravvivere, quei due hanno bisogno di mangiare. E quindi hanno iniziato a mangiare anche i pesci che c'erano in questo fiume. Beh, Robby, ma loro sono dei mostri marini giganti e non credo che un solo pesce gli sia bastato. Continuiamo. Dani, guarda lì. Lo hai visto anche tu? Questo qui, Dani, deve essere lo scheletro di un pescatore. Sì, Robby, ha fatto una brutta fine. A quanto pare, inizialmente i pescatori hanno provato a bloccare il Sea Monster proprio perché abbiamo visto che c'erano delle reti da pesca. Ma poi, mangiando questi pesci, il Sea Monster e Wiswan2Far sono diventati molto più forti e hanno mangiato anche i pescatori, ragazzi. Beh, Robby, dobbiamo continuare lungo tutto questo percorso e vedere dove arriviamo. Assurdo, ragazzi, guardate. Questo posto è pieno di resti dei mostri marini. Guardate, lì ce n'è un altro. E qui ci sono altre ossa, che schifo! Avendo mangiato così tanto, saranno di sicuro diventati fortissimi. A quanto pare siamo arrivati fin qui. E qui, come vedete, c'è ancora dell'acqua. Quindi il Sea Monster e Wiswan2Far potrebbero essere qui dentro. Adesso ci metteremo le nostre maschere e chiameremo il sottomarino per vedere cos'altro c'è qui dentro. Eccoci qui arrivati nel nostro sottomarino. Abbiamo tutto! Un telefono per chiamare aiuto! Pronto? Aiuto, aiuto! Abbiamo bisogno di aiuto per i mostri marini! E guardate, questo è il nostro radar! Con questo potremo accertarci se ci sono dei mostri marini attorno al nostro sottomarino. Un momento, Dani, guarda! È entrato un pesce nel nostro sottomarino! Forse c'è qualche perdita! Potrebbe essere pericoloso, Robby, ma adesso andiamo nell'altra stanza! Eccoci, amici, siamo nella stanza di controllo del nostro sottomarino. E guardate, dietro di noi c'è un oblò che mostra che siamo ancora sopra il lago. Ma adesso attiveremo il comando per scendere sotto il livello del lago. E vediamo quali mostri marini troveremo. Ora siamo sotto il livello dell'acqua. E utilizzeremo questo drone per controllare quello che succede in superficie. Guardate, da qui si vede perfettamente tutto il lago. Perché l'acqua si muove così, Robby? Non lo so, deve essere opera di Wiswan2Far oppure del Sea Monster, Dani. Molto probabilmente, ragazzi, quei due mostri marini hanno percepito la nostra presenza e stanno combinando qualcosa. Robby, aspetta, ma potrebbe essere anche un altro mostro marino. Allora, Dani, devo mostrarti qualcosa. Guardate, siamo tornati in questa stanza perché abbiamo qualcosa da mostrarvi. Sì, dovremo aprire questi pacchetti misteriosi di mostri marini. Questi pacchetti contengono dei mostri marini che potrebbero trovarsi anche all'interno del lago. Vediamo cosa c'è qui dentro. Guarda, Dani, io ho un famelico squalo bianco. Questo qui è cattivissimo. E guardate, si allunga tantissimo. Guarda, Robby, questo qui è un alligatore. Ma questo è un alligatore gigante, Dani. Speriamo di non trovarlo all'interno di questo lago. Ma abbiamo anche un'altra sorpresa per voi. Guardate qui, abbiamo altre due buste e queste contengono le leggende dei mari, i mostri marini ancora più pericolosi. Robby, ho davvero paura che uno di questi mostri marini si trovi in quel lago. Io non voglio assolutamente incontrarlo. Voglio che commentate qui sotto scrivendo il voto di chi è più pericoloso. Apri tu, Dani. Ok, Robby, vado. Guardate, mi è uscito il mososauro. Ha una bocca davvero gigante e si dice che sia l'antenato di Wiswan2Far. Veramente, Robby? Sì, io gli do un voto di pericolosità di 8 su 10. È vero, mi fa molta paura. Anche io gli do un 8 su 10. Ma adesso vediamo cosa c'è nel tuo. Nel mio, Dani, ho trovato un Dacosauro. Lui è un super nemico del mososauro. E guarda, Robby, ha una pinna lunghissima. Con questa pinna lui può nuotare super veloce. Gli do un 7 su 10. Io invece, Robby, gli do un 6 su 10. Essendo di questo colore non mi fa molta paura. Voi che voto date a questi animali super pericolosi?
pericolosi? Scrivetelo qui sotto nei commenti. Oh no, Dani, stanno iniziando a combattere! Si odiano proprio, sono davvero nemici. Siamo tornati nella nostra sala di controllo e adesso continueremo ad utilizzare il nostro drone per vedere se ci sono mostri marini in questo lago. Sì, Robby, voleremo sopra tutta l'area. Mi raccomando, se notate qualcosa di strano o particolare, scrivetelo qui sotto nei commenti. Sì, amici, dovete aiutarci. Il Sea End Monster di solito si può notare con una gigantesca mano sopra la sua testa, mentre invece il Long Neck Titan, We Swam Too Far in the Ocean, ha un collo lunghissimo. Robby, nel lago non mi sembra esserci più nessuno. Magari dobbiamo sorvolare un'altra area. Guarda Dani, da qui si vedono un sacco di alberi della foresta. Ma aspetta un secondo, qui c'è una strana pianura e se mi avvicino mi sembra di vedere un piccolo puntino giallo, lo vedi? Sì, Robby, avvicinati, magari scopriamo che cos'è. Mi sto avvicinando all'oggetto misterioso nella prateria, ma più mi avvicino, ecco Dani, sembra un barile che contiene un mostro marino. Sì, Robby, magari contiene altre uova di un mostro. Dani, devi uscire dal sottomarino e andare a recuperare quell'oggetto. Ti aspetto nell'altra stanza. Va bene, vado, Robby. Eccolo qui, sembra il contenitore di un altro mostro marino. Lo porterò con me nel sottomarino e lo farò vedere a Robby. Ecco, Robby, l'ho preso. Oh, hai anche già iniziato a scartarlo, brava! Adesso vediamo cosa contiene questo barile misterioso. Fai attenzione, Robby, non sappiamo che cosa contenga. Guarda Dani, ci sono un sacco di buste di mostri marini. Sì, ma guarda qui. Questa sembra la bava del mostro marino. Voglio assolutamente aprirla. Non ci posso credere. È super viscida. Non ho mai toccato una cosa così viscida. Ma ora scopriamo quale mostro marino si cela all'interno di queste buste. Sono troppo curioso. Non ci credo, Robby! Questo è il Kraken! Guardate, lo abbiamo montato tutto! E il Kraken è uno dei mostri marini più pericoloso che esista! Beh, io gli do un grado di pericolosità di 9 su 10, perché comunque We Swam Too Far e il Sea End Monster sono molto più pericolosi. Robby, per me è fortissimo con questi tentacoli, quindi io gli do un 10 su 10. È assurdo, sembra proprio che quei mostri marini non siano più in questo lago, ma com'è possibile, Dani? Non lo so, Robby, però aspetta, lì c'è un cancello. Forse, Dani, questo cancello blocca la via per il mare e può essere che siano diventati così tanto forti da arrivare fino al mare da questo lago. Forse dovremmo andare a controllare proprio al mare. Va bene Dani, andiamo al mare. Oggi troveremo We Swam Too Far e anche il Sea End Monster. E voi amici, iscrivetevi al canale di Dani e Robby se come noi volete trovare quei due mostri marini. Guardate, siamo finalmente arrivati sulla spiaggia. E ora dobbiamo controllare se ci sono tracce del Sea End Monster. Faremo volare il nostro drone, ma per precauzione ci metteremo qui sotto, così noi saremo al sicuro e potremo controllare tutta l'area. Ma adesso, Robby, non perdiamo tempo, mettiamoci al lavoro. Ecco Dani, sto facendo volare il drone sopra la spiaggia. Dobbiamo controllare tutta l'area, ma lì in fondo sembrano esserci delle barche. Queste qui, ragazzi, potrebbero essere le barche abbandonate dai pescatori che provavano a catturare il Sea End Monster. Sì, Robby, però sono rimaste qui, quindi significa che i pescatori avranno usato dell'altro. Non lo so, può essere che sono stati attaccati e hanno dovuto lasciare le loro barche qui ma abbandonate sulla spiaggia. Ma guarda Dani, ecco cosa ho trovato. Sembra esserci una sottospecie di apertura qui. Sì, Robby, hai ragione, e passa anche dell'acqua per di lì. Acqua e un'apertura, potrebbe essere un collegamento con il lago. Sì, magari sono passati proprio qui sotto. Dani, dovremmo andare a controllare di persona. Hai ragione, andiamo. Guardate amici, qui c'è un'apertura, magari è collegata al lago. Sì, il Sea End Monster e We Swam Too Far erano diventati così forti da dover andare fino al mare e sono passati proprio da qui. Questo significa che potremmo averli trovati. Cerchiamo altri indizi. Sto proseguendo avanti per la spiaggia alla ricerca di nuovi indizi. Vedo qualcosa, Robby, avvicinati. Mi sto avvicinando, Dani. Sembra una corda su un tronco.
E che cosa ci fa lì? Non riesco a capire. Quel tronco sembra davvero pesantissimo e questa corda devono averla lasciata i pescatori. È troppo strano, Robby. Forse l'hanno utilizzata proprio i pescatori. Andiamo a controllare. Guarda Dani, questo è un altro indizio. Sì, Robby, magari è la corda che utilizzavano i pescatori. Sì, molto probabilmente i pescatori volevano catturare il Sea End Monster e Wisdom to Far e legavano questa corda così attorno alla loro vita. Sì, così potevano andare in mare senza essere trascinati dai mostri marini. Infatti questa corda è legata a quel tronco pesantissimo. Molto furbi quei pescatori, ma cerchiamo altro. Questa è proprio la via che porta fino al mare, Dani. Sì, Robby, però sembra totalmente libera. Guarda, ma queste sono anche delle reti da pesca. Sì, e sotto le reti sembra esserci qualcosa. Dani, anche questo è un indizio e dobbiamo accertarci di persona di cosa si tratta. Voi amici, lasciate tantissimi like. Qui ci sono ancora le reti da pesca dei pescatori e c'è addirittura ancora un pesce all'interno, guardate! Le hanno usate per catturarli, ma hanno trovato soltanto un pesce. Onestamente noi sappiamo quanto possono essere grandi quei mostri marini e queste piccole reti non sarebbero mai serviti a nulla. E voi che cosa ne pensate? Si può catturare Sea End Monster con questa rete? Non sembra esserci nulla. Prova da un'altra parte. Aspetta Dani, forse ho trovato qualcosa. Guarda qui, cosa sono quelle? Non lo so, avvicinati Robby, sembrano delle ossa. Ragazzi, vi rendete conto? Delle ossa! Abbiamo trovato delle ossa sulla strada percorsa da Wisdom to Far e dal Sea End Monster. Aspetta Robby, lì c'è dell'altro, vedo una strana ombra. Dani, quello è un cartello di pericolo. Più tardi andremo a controllare di persona, ma voglio prima assicurarmi che ci sia tutto quanto in sicurezza. Hai ragione, controlliamo dappertutto. Lì in acqua c'è qualcosa. Sembra uno strano animale. Ragazzi, lasciate subito like a questo video se volete che andiamo a controllare questo strano animale e di cosa si tratta. Potrebbe essere molto pericoloso, quindi abbiamo bisogno del vostro aiuto. Non ci posso credere, guarda. Abbiamo trovato anche le ossa! Sì, Robby, queste devono essere delle ossa di qualche pescatore che non è riuscito a catturare il Sea End Monster. Quindi a quanto pare il gruppo di pescatori che li stava cercando ha subito delle grosse perdite! Ma guarda, i sopravvissuti hanno messo quello! Sembra un cartello, Robby, che avvisa del pericolo dei mostri marini. Esatto, Dani, i sopravvissuti forse non sono riusciti a sconfiggerli e però hanno voluto avvisare tutti quanti quelli che passano di qui che ci potrebbero essere i due mostri marini proprio in mare. E guarda lì, Robby! Sì, Dani, lo avevamo già visto con il drone. Questo qui deve essere un piccolo dimososauro, ossia un parente del Sea End Monster. A quanto pare sono lì e stanno già iniziando a fare dei cuccioli. Questo qui lo lasceremo qui in acqua e dobbiamo cercare se ci sono il Sea End Monster e Wisdom to Far proprio nell'oceano. Diamoci da fare, Robby. Vieni, Dani. Dobbiamo salire più in alto. Dall'alto vedremo meglio tutta quanta la situazione di questo mare. Sì, Robby, preghiamoci. Noi siamo saliti fin qui sopra soltanto per voi, quindi iscrivetevi al canale. E adesso cerchiamoli, Robby. Tu vedi qualcosa? Dani, è molto difficile. Guardate anche voi, ora vi mostreremo il mare. Se notate qualcosa di strano, scrivetelo qui sotto nei commenti. No, Robby, loro si trovano in acque molto più profonde. Dobbiamo usare il nostro drone. Giusto, Dani, allora andiamo. Guarda, Dani, sto volando velocissimo sopra l'acqua alla ricerca di indizi o increspature sopra il mare. Tu vedi qualcosa, Robby? Io al momento ancora nulla. Il Sea End Monster dovrebbe trovarsi da qualche parte con una mano sopra l'acqua che funge da esca per le sue vittime. Sì, Robby, aspetta, ma lì vedo dell'acqua che si muove in maniera strana. Dani, oh mamma mia, non ci credo, qualcosa sta uscendo fuori dall'acqua. Sì, Robby, sono proprio loro, non ci credo. Abbiamo comprato una gabbia gigante per riuscire a catturare quei due mostri marini. E useremo queste due barche per posizionare la gabbia proprio all'interno del mare. Non vi preoccupate, abbiamo queste due canne da pesca con il quale potremo anche pescare delle esche per il Sea End Monster e Wisdom to Far. Possiamo farcela, Robby, andiamo. Andiamo.